Buon avviso, moriremo tutti quanti! Noi abbiamo l'alcol che ci protegge 15 e 18, quattro pacco, coglione! O te avete fatto la carreta o il carattolo? Dio no! Il motore! Il motore! E' difficile uscire con gli amici e li vedi far festa e tu non fai festa Ah, niente! Scampa! Ma che ho! Ti chiede dire che io ho in posta te l'è? Wow! Luce! Baba Natale! I sassi! Però vicendo non si può partire a Bologna e andare vicendo perché c'è troppa strada in autostrada! Sì, come fai a tornare? A tornare vicendo tanto traffico e dobbiamo solipassare tutte le macchine per tornare! Sì!